sembri un ventenne. Lorenzo, ti ringrazio, però ti svelo un segreto. Cioè, dal vivo, l'ultima cosa che sembro è un ventenne. Ti garantisco che io, a volte, in questi giorni, ho visto sapete che Google Photos vi propone i ricordi del passato, no? Ho visto su Google Photos che dice, oh, abbiamo un ricordo per te. Ho visto una mia foto di quando avevo 32 anni, quindi 7 anni fa. Ho fatto, oh no. Sono visto allo specchio nella foto, ho detto, oh no. C'è un periodo nella vita di un uomo in cui tu cresci e sei sempre uguale. Io ho 32 anni, era come quando avevo 24, identico. Adesso no. Adesso col contrasto, se mi vedesse dal vivo, ho i capelli molto più bianchi di quello che sembra, sono molto un po' più con la pelle un po' più stanca di quello che sembra in questo momento. Cioè, vedete, se mi vedete dal vivo tipo a Lucca, mi vedete la verità. Cioè, non fidatevi. Io sono molto più vecchio di quello che sembra adesso, così. Se mi paragono al me di 32 anni non c'è paragone. Cioè, tu guarda che pelle fresca, che senso di adolescenza in questo 32enne. Adesso no. Adesso sto chiaramente andando verso i 40, ma proprio palesemente. Ed è una cosa anche difficile da accettare ogni tanto, non tanto non per superficialità, per forza o per essere banesi, ma perché vedi sulla tua pelle, nello specchio, vedi la tua mortalità. Vedi l'appassire del tuo corpo e vedi l'andare verso una fine. Cioè, devi fare pace col fatto che stai invecchiando e poi morirai. Fa parte della vita, perché però ogni volta che lo vedi e poi ci mette anche Google a sbattertelo in faccia con queste foto di ricordo del Menga e poi ti viene la crisi esistenziale, ti viene la depressione. Cosa devi fare? Google, smettila. Sgurbat, io ne ho 44 e fidati ti capisco. Sgurbat, secondo me molti dicono che i trentenni, che i 30 anni sono l'età in cui uno comincia, diciamo, a dire ora sei vecchio, è tutto finito, ma non è vero, non è un cazzo vero. A 30 anni oggigiorno sei uguale a 20. La verità è che il vero spartiacque è 35. Il vero crollo secondo me inizia a 35. Dai 35 in poi comincia pian piano. Quando arrivi verso i 40 ti guardi allo specchio e ti rendi conto che non sei più, sei un'altra persona. Non sei più il ragazzino che eri a 18, a 20, a 25, a 30 e anche a 35. Almeno dipende dai casi, con me è stato così. Dopo i 35, cioè, vedi sul tuo volto il passare del tempo molto più rapidamente di quanto è stato per i precedenti 15-20 anni. E quindi devi fare pace con questo. È un momento di passaggio, poi fai pace con questo e il mondo, anzi, molte cose per me è molto meglio avere questa età che averne 20. C'è molto meglio la vita dai 30 ai 40 che dai 20 ai 30, ma non c'è paragone. Dai 20 ai 30 è stato un incubo. Io ero andato in depressione qualche anno fa perché già a 20 anni ho avuto la prima paura di invecchiare. Adesso ormai sono apatico su questo argomento, ma pensate che ieri ero ai banchi delle medie a scuola e adesso ho un lavoro a tempo indeterminato, pago le bollette, il cibo mi prende malissimo. Lorenzo, lo so, anche per me è una trappola tutta quella roba. Ti senti fuori posto, Lorenzo, tu devi guardarti dentro, nessuno potrà darti la risposta, devi guardarti dentro e capire tu veramente cosa vuoi, in senso realistico però, di come si può vivere in questo mondo di oggi, e poi inseguilo, anche solo avere un obiettivo chiaro, sapere cosa vorresti della tua vita, anche se non lo ottieni subito, ma fra 1 anno, 2 anni o 3 anni, avere quell'obiettivo ti farà già stare meglio, perché nella mia esperienza ciò che ti fa stare veramente male mentalmente è non vedere un futuro. Cioè non avere l'idea di poter cambiare, sentirti in trappola in qualcosa che non ti piace e non vedere una scappatoia, non vedere neanche una chance di lavorare verso qualcosa. Se tu al tuo cervello dai un obiettivo e vedi una possibile via d'uscita da ciò che non ti piace e ti metti in testa un posto in cui andare, anche in senso astratto, non letteralmente, il cervello si mette in azione per lavorare, per avere quello che vuole e ti senti già meglio, subito meglio. L'importante è non pensare di non avere via d'uscita, è quello che brutisce, è quello che deprime secondo me. Io ne ho 25, inizio a sentire la pressione di non possedere una casa, smorturismo, questa è la maledetta cultura moderna che ti fa sentire a disagio se tu a 25 anni, in una società in cui trovare lavoro è sempre più difficile, le paghe sono sempre più basse, i costi della vita sono sempre più alti, se tu a 25 anni, che sei un bambino teoricamente appena uscito dall'università, o ancora all'università, oppure da poco nel mondo del lavoro, tu dovresti già avere i soldi per avere una casa tua, ma che cazzo vuol dire? Posso dirvi un segreto? La stragrande maggioranza delle persone che a 25 anni hanno una casa loro e abitano da sole, gliel'ha comprata il papà o hanno preso la casa dei loro genitori che vanno da un'altra parte.
sta tranquillo, small turismo, senza una casa. Pensa a vivere dove puoi vivere. Se tu puoi vivere con i tuoi genitori e lavorare, per esempio, puoi mettere da parte i soldi, non buttare via tutti i soldi per un affitto di merda in una casa di merda, ti metti da parte i soldi, ti fai un po' di cuscino economico, stai a casa dei tuoi genitori, se una ragazza con cui esci dice ma che schifo, stai ancora a casa dei tuoi genitori, tu le spieghi, se dice che è schifo te ne vai subito dal ristorante. Se invece dice ma come mai vivi con i tuoi? Le spieghi, io ho un senso economico, non spendo per l'affitto, metto da parte dei soldi, più avanti lo farò quando avrà senso, ma per adesso non ha senso. Se ti dice c'hai ragione, andrà tutto bene. Se ti dice sei uno scemo che non hai la casa, vai via dal ristorante. Non preoccuparti, pensa a te stesso, pensa ai tuoi soldi. Dover avere una casa, se no ti senti in colpa, è una bruttura del mondo moderno, della società di oggi occidentale. Dimenticalo. Non siamo americani, con il calcio in culo a 18 anni si va al college, qua è diverso, ok? Di suicidio sociale non frega niente a nessuno e tu resti con un pugno di mosche, ti rendi conto che forse hai fatto una cazzata. Che forse se vuoi avere un impatto sul mondo, sembra che tu voglia, non è togliendoti e rinunciando che lo ottieni, ma è attivamente facendo, prendendo e cambiando. Quello è il modo. In senso naturale, di volere il miglioramento della mia specie e non la sua distruzione, penso che sia un istinto naturale, io dico più teste nascono, meglio educate, per gestire meglio le risorse e imparare a vivere meglio è. Cioè, per me è giusto fare figli se lo si vuole, se lo si sceglie, perché è l'imperativo biologico, perché io esisto grazie al fatto che qualcuno ha voluto avere figli. E meno male, sono contento di esistere, sono qua, sto giocando a Eldering, mi sto divertendo, sono in live, sto godendo di un'opera d'arte, sto godendo della compagnia di persone in chat, e tutto questo è possibile solo perché qualcuno ha detto voglio avere figli. Meno male che ci ha pensato, perché nonostante tutti i problemi, le sofferenze e i casini, io sono contento di essere vivo, sono contento di aver avuto questa rarissima opportunità. È una cosa fare lo streaming che o ti piace o non puoi farlo, perché stare sotto i riflettori, rispondere a tanta gente tutti i giorni, sconosciuti che vanno e vengono, sempre sotto giudizio, sempre online, sempre sul palco, col pubblico, non una volta a settimana al mese, ma tutti i giorni sbattuto in faccia su un palco virtuale, o ti piace o smetti dopo una settimana, garantito, perché poi alla lunga anche deve proprio piacerti, perché quante persone, cioè mi fa ridere un po' che mi dicono fare lo streamer come non fare un cazzo. Quante persone salirebbero su un palco di fronte a un pubblico, ok, intrattienici, e tu sei lì, vai, intrattienici, è easy.